Sbaccagli la faccia Sbaccagli la faccia Dai spostati tu Sbaccagli la faccia Ma guarda che si deve piazzare davanti Dai disposti Disposti grazie Ti devi spostare Vuole che gli fotografi Di istruttore Dai Bravo Spaccagli la faccia Basta Scusa Perché all'impiedi? Perché all'impiedi? Perché all'impiedi? Si vede che è passato tempo Perché all'impiedi? Non ? Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti.